Bella vecchietra, grazie, siamo tornati qui con un nuovo video di Call of Duty Black Ops 3 E oggi siamo qui per provare le grandissime corse Allora, su queste corse oggi faremo la prima mappa E giocheremo io contro lui, quindi chi farà il tempo migliore Vincerà il titolo mondiale delle corse di casa Darryl Si, mi capisco, c'è un torneo fatto apposta Esatto, verrà anche il coronato, testa di cazzo Comunque, niente, faremo la prima corsa Poi, se vi piace, vediamo che ci sono i like su questo video Faremo anche la seconda, che è Sidewinder Poi Infected, poi Blackout Blackout pare figa Sì, molto figa Comunque, oggi faremo Alpha, che è la più facile, difficoltà principiante Quindi sarà soltanto per chi sarà più veloce Io comincio io, cominci te? No, fammi fare una figura di me Cominci te, vai Alpha, corsa libera Allora, ragazzi, io ho un momento anche una serie con altri youtubers su questo video Che però non dico niente per non farmi né rubare l'idea Né dirvelo, perché ancora non è sicuro che la facciamo Perciò lasciate tanti like su questo video Se la volete vedere anche con Frax, Dread, Gabbo Tanto io sono partito Allora, lui è partito, attenzione E guarda che fa il primo salto Sette secondi È lentino, è lentino Il miglior tempo è 2,44 Penso sia il mio Non so se è il mio online Salta il muro Guardalo come è agile, guardalo Mamma mia Oh, meno 1,30 Oh, mi stai superando Addirittura Meno 0,9 Hai perso qualcosa Mamma mia Eh, qua, qua, hai perso male Fatti cazzi Tu, mamma mia, mi stai a mettere l'azio Stai, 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 stai Occhio e caschi entra al buco Stai, stai Occhio e caschi entra al buco Grande Sì, non è qui Devi sparare in mezzo al buco È molto difficile Perché è molto grande Quel buco è molto piccolo Vai, vai, vai Vai Come si fa qua? Corri come se non ci fosse un domani Guarda, il nostro Forrest Gump Il nostro Matteus Forrest Gump Guardalo come corre È stronzo Perché la vita è una scatola di cioccolatini Non sai mai quello che ti capita Ma che cazzo sta a dire? A parte che la scatola di cioccolatini non era di Forrest Gump Era Forrest Gump Comunque, va bene così Lui non si ricorda neanche i film più importanti Per una ridata di 3 secondi perché sbaglia a sparare Oh, che peccato Ma davvero? Ma non lo sapevo Che peccato ragazzi Attenzione Questo è un vero peccato Mi ha perso 3 secondi Ma non lo sapevo Ops Ma che dove fa? Eh, c'è l'acqua Che di fa? Si nuota Si nuota come un picciolino nell'oceano Guardalo Che carino Adesso dove buttare dentro Passa sotto Guarda che ci sono le frecce Non è molto difficile No, è perché? Ma Dov'onorare più velocemente? Eh, no Ah Sai com'è L'uomo non è fatto per nuotare Il saltone E casca No, peccato Ah, sei meno 13 secondi Ah, ecco perché ho fatto così male Perché Ero proprio cascato male Vabbè, mi dispiace Si andrà male comunque Meno 21 Che è proprio Guarda, guarda quanto è lento Quanto è lento Sta zitto Cazzo te batto, cioè Vai tranquillo Attenzione Dovresti arrivare fra 10 secondi Più o meno Infatti è quello lì Arrivo Attenzione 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 Vediamo quanto io ne sbaglia qua Non posso sparare Attenzione Che cazzo fa? Guarda, guarda Perché non l'ha presa? È tosso? Oddio Oddio, stava in casca l'altra volta 2,36 Ha migliorato rispetto a quello prima Ma faceva un po' sconunque Meno 21 vuol dire che faccio Era meglio di dire Eh, lo so Ah, ok Ma perché io ho fatto cazzo Adesso faccio bene Vai, vai Siamo pronti, vai Come io non uso il fair play No, no, no Dai, non si può fare Vai, vai No, non si può fare Vai, vai No, comunque no Vai, vai Attenzione, è partito Un secondo Due secondi Due secondi Eh, ma il tempo così scorre Di solito Sto perdendo Non c'è problema Perché recupero dopo Dici Dici Vai, vai Guarda come corre Attenzione Già sto vincendo Oh Passa sotto Attenzione Ci suona Vabbè, ma lui Si gioca No Grande, grande È bello, bello Ho perso un po' qua Ma non fa niente È buono, è buono Recupero dopo Non c'è problema Comunque non so perché Non mi ha fatto la scivolata Vabbè Certo, certo Ma è colpa del tasto Immagino Sì, sì Vai, vai, vai Pistoletta Ma non si vuole No, che cosa Che cosa Ma che cazzo sta di Eh, peccato Io ho preso pure La penalità di tre secondi Adesso ho pure cascato Pensa un po' Ma che cosa Vai, vai Vai, vai Continua Continua Ok Continua, continua Non ho capito Come ho fatto comunque Lì a prendere la penalità Non si può mirare A quanto Ma come non si può mirare Bufa Alla fine Tipo se tu spari da qua Non puoi No, lo so Da qua no Però posso mirare Sul muro Che cazzo sta di Allora era easy Tipo di mirare Sì, è tipo di mirare Però te non lo sai Quindi Ops E questo è il perplex Black ops Pensate Guardate che vince Che fa Attenzione Già Ma tanto vincevo comunque Dai, è ricascato Vai, vai, vai Attenzione Meno 1 e 9 Sono già sotto E tu ancora devi perdere E quella è la cosa bella Se mi dicevi che si può mirare Sale dagli inferi Come una sirena Oh che figata C'è il mondo sotto di te No, guarda Cosa pensavo che ci fosse Cazzo mi sono la lava Oh mio Dio Stavo per cascare male Attenzione Attenzione Se fa mirare Grazie a cazzo Sto altro po' Oddio Il goccio del culo Raga, mamma Raga, l'altro po' mi è saltato così tanto Su pure il muro Non so C'è altro Ma più che altro Sto sarto qua Gli ha detto pure bene Che Eh, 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 eh Oh, eh, eh Ah, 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 ah Ops Ops Black ops Poi scommette che te faccio Due e ventidue Ho fatto Quanto tu hai fatto? Due e trentasei? Ficca meno quattordici Sempre perché A me mi ha detto Che non si può mirare Ma quando ti ho detto Il secondo l'ultima volta Che l'hiamo fatto Che volevamo registrare Poi alla fine Non abbiamo più fatto questo Infatti pure Ho capito Che si poteva mirare Eh, come potevi dire Comunque Niente Questa volta Avrei vinto io Però vabbè Dai Eh, vabbè Niente Ho vinto io Eh, ma no Va patro Che vuoi Parla dai Parla Sengiamo le tue ragioni Io sto anche male Quindi Sengiamo le tue ragioni Vai Sei una merda Non c'è niente da qua Quindi Probabilmente mi prenderò La rivincita Su questa cosa Sì, una prossima sfida Sì, vabbè Allora Allora Hai fatto Più 14 Sulla prima Che era quella principiante Pensa quanto fare Su quella che è un po' più Ma grazie al cazzo Ma so cascato Ok Ok ragazzi Allora Dobbiamo arrivare a 5.000 Ci arriviamo a 5.000 like Faccio pure 3 di penalità Perché mi escemo a mirare Arriviamo a 5.000 like E vediamo Chi cazzo È più veloce Sulla seconda mappa Lo vediamo subito Cazzo E la prossima settimana Asce subito Il secondo episodio Di questa serie Dai ragazzo Dai granasi è tutto Noi ci becchiamo Come sempre Al prossimo video Se vi è piaciuto Lasciamo 5.000 like Vediamo il prossimo episodio Dove lui Mi asfalterà Secondo lui Ma non è vero Non giochiamo asfalto Va bene E se tu Continua a stare male Bella